Cari telespettatori, ben ritrovati anche in quest'altro spazio della nostra trasmissione. Sarà particolarmente interessante perché facciamo cultura. Facciamo informazione ma anche cultura, c'è uno spaccato della nostra storia, della nostra Costituzione che è estremamente importante e forse non conosciuto da tutti. Ci sono 21 donne che hanno fatto parte del gruppo costituente, che hanno contribuito in modo estremamente rilevante a dar vita al corpo costituzionale. Ma come, in che termini, chi sono queste donne, di che periodo in modo particolare stiamo parlando? Ebbene, per entrare nel merito dobbiamo innanzitutto ringraziare le nostre ospiti di essere qui con noi e ringraziare anche l'autrice di questa ricerca, che è un libro insieme al coautore, e adesso vi presento subito. Innanzitutto FNP CISL, grazie a Carla Campese che è coordinatrice delle politiche di genere della FNP CISL Veneto, ben ritrovata. Ornella Sabbion, coordinatrice sempre politiche di genere della FNP CISL Padova e Rovigo. E capirete anche perché lo spaccato territoriale, in questo caso poniamo l'accento su Padova e Rovigo, e ben collegata perché è un po' più lontana, quindi non poteva esserci, la dottoressa Angela Jantosca, giornalista e scrittrice, grazie anche a lei. Grazie che a insieme, voi, grazie, a Romano Cappelletto, che qui comunque non c'è, ha contribuito a redigere questo libro, a raccogliere queste storie, a fare questa ricerca che non è una ricerca di poco conto. Allora, prima di incominciare, vediamo il servizio di copertina e poi entriamo nel merito. Il 12 settembre, nella sede della CISL Veneto, è stato presentato il libro di Romano Cappelletto e Angela Jantosca, 21, un libro che ricostruisce i profili delle 21 madri costituenti. Erano infatti solo 21 su 556 le donne elette nel 1946 nell'Assemblea Costituente. Il loro contributo nella scrittura della Costituzione italiana è stato fondamentale, eppure i loro nomi e le loro storie sono poco noti, così come la straordinaria eredità di principi e diritti introdotti con il loro lavoro. Diritti che vanno dalla pari dignità sociale di ogni cittadino senza nessun tipo di discriminazione, alla parità retributiva nel lavoro tra uomo e donna. Ecco perché il coordinamento per le politiche di genere della FNP CISL Veneto, la categoria dei pensionati, continua il suo percorso sulla memoria storica per stimolare una presa di coscienza del lavoro che anche come sindacato c'è ancora da fare oggi, per attuare i principi, ma anche per le battaglie di ieri. Ci sono degli impedimenti di tipo sociale, culturale ed economico che in qualche maniera stanno rallentando il percorso. Parliamo sulla parità retributiva per quanto riguarda le donne che lavorano, per gestire la cura e il lavoro di cura siano costrette ad abbandonare il lavoro. C'è ancora lo stereotipo femminile di genere con una focalizzazione ancora molto patriarcale, ed infine per quanto riguarda la possibilità di un percorso formativo che non sia legato allo stereotipo di genere, e qua il mondo dell'istruzione deve fare ancora molto. Ci sono voluti molti anni, molte battaglie perché i principi si trasformassero in leggi. Ci sono dunque molte ragioni per riflettere e dare il giusto contributo alle 21 madri costituenti. 21 è un libro rivolto soprattutto agli studenti delle scuole secondarie di primo e secondo grado, ma non solo, e rappresenta un ponte diretto tra ieri e oggi, perché molti dei principi sanciti nella Costituzione, grazie alle donne che hanno contribuito a scriverla, non hanno ancora piena attuazione. Per ricordare che quelle battaglie vanno ancora combattute, perché se c'è scritto nell'articolo 3 che non c'è differenza tra uomo e donna nella dignità, dobbiamo comunque ancora combattere per raggiungere quel risultato. Grazie a loro c'è scritto parità di sesso, grazie a loro in teoria, almeno sulla carta, donne e uomini prendono lo stesso stipendio, grazie a loro per la prima volta si parla di amore. Tuttavia, le tematiche affrontate dalle madri e dai padri costituenti sono di un'attualità evidente. La separazione tra previdenza e assistenza, più volte sollecitata anche dal sindacato CISL, il rapporto tra scuola pubblica e privata. Le donne dell'FNP sono fermamente convinte che le leggi non sono sufficienti a risolvere i problemi e le disuguaglianze se non interviene un profondo cambiamento culturale che superi stereotipi, credenze, regole ataviche che per secoli hanno costituito legacci discriminanti per il mondo femminile. Siamo partite dopo la pausa estiva con un'iniziativa riguardante le 21 madri costituenti. Partiamo dalla memoria, dal tributo a queste donne per sviluppare tutte le attività che andremo a fare di formazione, consapevolezza e competenza delle donne all'interno della nostra organizzazione.
Allora, 80 anni dal diritto di voto alle donne, eppure siamo ancora tanto indietro, perché se vi analizziamo, dopo lo vedremo bene con la scrittrice Jantowska, tanti aspetti che sono stati analizzati, poi avessimo modo di leggere con la lente di ingrandimento i principi della Costituzione, vengono i brividi. Come mai vi è venuto in mente di attivare questo percorso sul territorio? Allora, il libro ci è parso subito molto interessante per come era scritto e proprio per il linguaggio anche semplice che aveva adottato, la modalità di racconto in prima persona di queste donne, perché noi siamo anche fra quelli che non conoscevano esattamente la storia di queste 21 donne, che erano sicuramente poche rispetto ai 500, mi pare 56 costituenti. Sentiamo spesso parlare dei padri costituenti, delle madri molto meno, ecco, e quindi c'è parso proprio in coerenza con tutto il percorso che vogliamo fare noi come coordinamento politiche di genere. Quando l'abbiamo presentato il 12 settembre non avevamo immaginato che ci fosse tutta questa attenzione, e questo ci ha fatto molto piacere. Curiosità, perché effettivamente... Esatto, erano presenti i rappresentanti e le rappresentanti di tutto il Veneto, evidentemente grazie anche alle coordinatrici, ma anche ai dirigenti che erano presenti, anche maschietti, ecco, la cosa ha attirato l'attenzione ed è stato bellissimo vedere che in maniera spontanea i vari territori hanno avuto curiosità di portare queste 21 madri anche nei loro territori. La cosa bella è che ogni territorio, ogni provincia lo ha sviluppato in maniera diversa e ha coinvolto diverse anche generazioni, associazioni, enti locali, amministratori, associazioni, e quindi siamo felici insomma di essere stati il canale, dopo bravissima la dottoressa Jantowska e il dottor Cappelletto, che nelle varie forme, sia parlando solo del libro, sia con il monologo e anche collegando con le donne di tutto il mondo, i diritti che noi faticosamente teniamo e quelli invece, le donne che li stanno anche perdendo in giro. E quindi alla fine termineremo il giro il 9 di aprile a Venezia, dove si parlerà anche del nuovo libro della dottoressa Jantowska sulle donne in Afghanistan. Ecco, quindi è stato proprio un percorso in itinere che ci ha fatto molto piacere. Prima di andare a vedere come l'ha coniugato Padova, poi ne parleremo, volevo sentire la parola a lei, dottoressa. Ci dica un attimo le storie, innanzitutto, come è nata questa idea, come avete estrapolato, come avete fatto anche la ricerca, quindi dietro le quinte, perché effettivamente è estremamente interessante vedere dietro ogni madre costituente c'è una vita, una donna, una persona, esperienze toccanti anche. Sì, allora questo libro nasce nel 2021, io fino a quel momento mi ero occupato di 'ndrangheta, tossicodipendenza, corruzione, sempre storie di donne, di madri, di famiglie, di ragazzi, che è un po' il tema che mi accompagna, il mio filo conduttore, finché un giorno sono stata contattata dalla Fondazione Nilde Iotti, che è presieduta da Livia Turco, che è stata una nostra ministra, e mi contattarono per moderare un incontro, era il primo di una serie di incontri dedicati alle madri costituenti. Chiaramente, come tutti, conoscevo alcune delle madri costituenti, però non avevo mai dato un reale peso a questa cosa, come del resto anche i libri di storia non lo fanno, come non lo fanno neanche i libri di diritto per chi frequenta giurisprudenza e quindi diventa poi avvocato, giudice. E quindi per prepararmi all'incontro ho studiato. Studiando mi sono appassionata di queste fantastiche donne, e quando sono andata all'incontro e ho sentito parlare Livia Turco, che mi ha ricordato cosa significa avere la vis politica, quella passione rispetto alla quale abbiamo una grande nostalgia, diciamo, no? L'impeto, quella capacità di coinvolgere e di dire cose di senso, quando sono uscita da lì ho chiamato subito le edizioni Paoline, con le quali avevo già pubblicato dei libri, e ho detto: ho avuto un'idea, voglio raccontare queste donne in prima persona con un libro che sia destinato ai ragazzi, ma dico, vorrei scrivere questo libro, io avevo sempre scritto da sola i libri, vorrei scrivere questo libro con un uomo,
conoscevo Romano Cappelletto, che è ufficio stampa delle edizioni Paoline, ma non mi interessava tanto il ruolo. Lui aveva già scritto un libro, ma mi interessava la persona che avrebbe scritto questa cosa con me. E Romano è una persona, è un uomo, quindi è una persona che si rende conto di quanto sia importante combattere insieme alle donne per i diritti di tutti, senza distinzione di sesso, di razza, di lingua, come dice l'articolo 3. E quindi le edizioni Paoline ovviamente mi hanno detto di sì, Romano mi ha detto di sì, e quindi abbiamo iniziato questa avventura. Ci siamo divisi la raccolta delle storie, la stesura, quindi non l'abbiamo scritta a quattro mani, ma proprio ce la siamo divisi fisicamente. E per quanto riguarda le fonti è stato molto più semplice di scrivere la tesi di laurea, perché quando io ho scritto la tesi di laurea, come tutte immagino, dovevamo andare in biblioteca. Adesso c'è quella cosa fantastica che, se usata bene, è molto utile, che è internet, e quindi sui siti, sul sito della Camera dei Deputati, sul sito della Fondazione Nilde Iotti, poi ovviamente ho avuto accesso, grazie anche alla fondazione, a dei testi bellissimi e a delle biografie stupende dedicate alle donne, appunto alle madri costituenti. Ma la cosa che io consiglio di fare a tutti è proprio andare sul sito della Camera dei Deputati e leggere direttamente i loro interventi in assemblea. Quindi, facendo questo lavoro di raccolta, poi siamo passati alla fase successiva di stesura del testo, non mettendo soltanto le cose che avevano fatto, le battaglie che avevano portato avanti, ma anche immaginando, estrapolando ovviamente tutto questo da quello che loro scrivevano, dagli aggettivi che utilizzavano, quindi immaginando anche emotivamente la fatica dell'essere solo 21 su 556. Basta guardare insomma le foto dell'epoca per capire, no, come erano piccoline dei puntini in quell'assemblea, che comunque era un'assemblea di prevalenza maschile e anche maschilista. Infatti, queste signore che tipo di estrazione culturale avevano? Che donne erano sostanzialmente? Giusto per citarne alcune, perché 21 sono poche, ma sono anche tante. Sono anche tante da citare, sì, la maggior parte era laureata, insegnante di lettere, dirigenti scolastiche, giornaliste. Stiamo parlando di quando, che anno? Perché adesso sembra normale, invece al tempo era una cosa Sì, parliamo ovviamente di donne che entrano in assemblea costituente dopo il 2 giugno del 1946, diciamo che la più anziana aveva poco più di 50 anni, la più giovane ne aveva 25, che era Teresa Mattei, e tutte donne che avevano fatto la resistenza, erano state staffette partigiane o partigiane, come appunto Teresa Mattei, Nilde Iotti, insomma lo sappiamo, quindi tutte donne che avevano concretamente lottato per la liberazione dell'Italia e che poi semplicemente avevano portato questa lotta fisica in lotta per le parole, perché il lavoro straordinario che è stato fatto da tutti i padri e le madri costituenti assolutamente, ma la presenza delle donne è stata determinante anche a nostra tutela. Diciamo che il lavoro straordinario è stato fatto proprio sulla cura e la scelta delle parole. Hanno impiegato 1 anno e mezzo proprio perché fosse rigida, come sappiamo che è appunto la Costituzione, quindi non fosse attaccabile, fossero comprese tutte le categorie, tutti fossero tutelati in quei diritti che fino a poco tempo prima venivano costantemente violati. Quindi l'estrazione è varia. In realtà di quelle 21 se ne erano candidate 226 e dobbiamo anche ricordare che in 70.000 avevano partecipato alla resistenza come partigiane e staffette partigiane, e in 13 milioni erano andate a votare, no? Quindi in proporzione. E di quelle 21 in realtà soltanto 5 poi hanno partecipato in maniera concreta alla stesura della Costituzione, perché ovviamente non è che si sono messi in 556 a scrivere e a dibattere, ma c'era questo comitato dei 75 dentro il quale c'erano 5 donne. E alla fine, il 27 dicembre 1947, quando la Costituzione è pronta e viene consegnata al Presidente della Repubblica provvisorio Enrico De Nicola, in quel gruppo di 18 persone c'era solo una donna, che era Teresa Mattei. Eccolo, quindi siamo arrivati a questa. Queste donne hanno appunto combattuto prima, quindi non erano persone che hanno fatto una vita, diciamo, tranquilla. Si erano già esposte per rivendicare i diritti, avevano avuto delle posizioni anche molto, molto forti davanti a dei soprusi che hanno subito. Lei li racconta questo? Sì, assolutamente, proprio Teresa Mattei.
E tra l'altro prima si faceva riferimento al monologo, che è appunto la 22esima donna, che è questo monologo che ho scritto partendo dalle madri costituenti, ma che in realtà è un viaggio in tutto quello che ho scritto, quello di cui parlavo prima, e comincia proprio da Teresa Mattei, dalla violenza subita durante la Resistenza, che è una storia che va raccontata, perché quando tu poi leggi gli articoli della Costituzione sui quali loro hanno inciso in maniera particolare, ma conosci le loro storie, quegli articoli assumono tutta un'altra Una connotazione diversa. forza. E anche, esatto, e questo funziona moltissimo nei ragazzi, no? Provare anche a esercitare un senso di empatia e di emozione rispetto ad una carta scritta che per loro sembra qualcosa di antico, che non li riguarda, no? In realtà li riguarda tantissimo. Ci faccia un Teresa esempio. Ci faccio un esempio, così riusciamo a rendere partecipi i nostri telespettatori. Sì, Teresa Mattei appunto durante la Resistenza, lei era appunto una partigiana, si trova a Roma quando viene arrestato suo fratello. Suo fratello era uno dei partigiani più attivi, viene arrestato e portato nel carcere di Via Tasso. Il carcere di Via Tasso era famoso per le torture. E quando lui va lì insieme ai suoi compagni, dice ai compagni di dichiarare che loro non sapevano nulla. E dice: guardate, dite che so tutto io, non vi preoccupate, che poi risolviamo la situazione. Quindi i compagni poi vengono liberati, lui finisce in cella e per essere certo di non parlare si suicida quella notte utilizzando la cinta dei pantaloni. La mattina successiva, alle 6 del mattino, Teresa viene informata della morte del fratello e si incammina verso la Toscana, dove si trovava la sua famiglia, per vivere insieme questo dolore. Durante il tragitto chiede un passaggio ad un camion guidato da alcuni fascisti e questi dicono: guarda, noi ti nascondiamo, però se incontriamo qualcun altro chiaramente diciamo che che noi non sapevamo nulla. Questo accade, come possiamo immaginare, quindi incrociano un altro camion guidato da altri 5 fascisti, trovano Teresa, pensano che Teresa stia organizzando un attentato, quindi la prendono, la portano in caserma e la violentano tutta la notte. E la mattina successiva lei, con delle vertebre incrinate, i denti rotti, le ossa rotte e delle vertebre anche incrinate, riesce a fuggire, trova rifugio in un monastero dove le danno insomma il primo aiuto, il primo supporto, le prime cure, e poi appunto raggiunge la famiglia per vivere insieme la perdita del fratello. Ecco, Teresa Mattei è colei che ha partecipato alla stesura dell'articolo 3, chiedendo che dentro l'articolo 3 fosse inserito pure l'espressione senza distinzione di sesso, insieme a Leila Merlin. Che era una parola, diciamo, senza distinzione di sesso, non era inserito all'interno di quell'articolo. E grazie a Teresa Mattei, nella seconda parte dell'articolo 3 c'è l'espressione di fatto, che trasforma l'articolo da un'enunciazione di diritti ad una azione concreta. Quindi è compito dello Stato rimuovere quegli ostacoli che impediscono che tutte le persone siano uguali. Quindi grazie a lei c'è questo cambiamento. Grazie a lei si è combattuto perché le donne potessero entrare in magistratura. Lei ha combattuto perché non ci fossero i patti lateranensi all'interno della Costituzione e ha fallito, diciamo, nella sua battaglia. E Palmiro Togliatti la chiamava la maledetta anarchica perché era una donna libera. Ecco, una cosa che a me piace moltissimo di Teresa Mattei è che lei apparteneva al Partito Comunista, però era prima di tutto una persona libera. Quindi si sentiva libera di dire non sono d'accordo. E una delle cose che fece e che probabilmente determinò poi l'espulsione dal Partito Comunista è che durante quel periodo rimase incinta di un uomo sposato, che era un padre costituente, che poi lasciò la moglie e si sposò con Teresa. Ed era, diciamo, un po' costume dell'epoca invitare le donne che rimanevano incinta fuori dal matrimonio ad abortire. E lei che cosa fa? Va in assemblea costituente, si alza in piedi, prende la parola e dice: da oggi sarò la prima rappresentante delle ragazze madri di tutta Italia. Ecco, questa è Teresa Mattei, che è stata consegnata alla storia come quella della mimosa, perché lei, insieme alle altre, ha scelto per l'8 marzo il fiore della mimosa, per associarlo appunto a questa festa. Per quale motivo? Perché è un fiore che si trova ovunque, quindi che non costa niente, facilmente reperibile, ma soprattutto perché la mimosa era il fiore che i partigiani regalavano alle staffette partigiane.
Eccola qua, grazie, grazie di averci reso partecipe di questa affascinante storia vera, questa è importante. Chiedo, resti sempre con noi perché ce ne racconterà magari anche altri, proprio perché per entrare sempre più nel merito e comprendere l'importanza di cosa si estrapola dalla Costituzione, quindi la valenza di tutto questo. Però parole sacrosante che nei fatti, ai noi, ancora oggi, siamo 2026, mi viene da ridere per non pensare altro, non riusciamo a realizzare. Cioè parliamo della parità retributiva, per esempio, no? Sì, Cosa e questo dice? è molto interessante, cioè scrivendo il libro e anche studiando, chiaramente leggendo i discorsi delle madri costituenti e vedendo le loro battaglie, quello che si prova, diciamo, un sentimento di anche quasi di rabbia e di impotenza, no? Perché ci si rende conto che dopo 80 anni siamo di fronte più o meno alle stesse battaglie. Come giustamente le diceva, l'articolo 37, che è un articolo voluto dalle donne, Maria Federici Agamben fu lei a battersi per questo articolo, prevede molto banalmente che un uomo e una donna che svolgono lo stesso lavoro debbano essere retribuiti nello stesso modo. Quando racconto questa cosa a scuola, gli studenti mi guardano e dicono vabbè, è ovvio che sia così. Ecco, peccato che in Italia ci sia un gap tra maschi e femmine che è del 25-30%. Da questo punto di vista siamo messi malissimo nell'Europa occidentale, ma anche da altri punti di vista purtroppo, ed è una battaglia che ancora deve essere quindi portata a compimento, e questa è una grande lezione in realtà, perché molte delle battaglie che hanno iniziato le madri costituenti 80 anni fa non sono battaglie che subito si sono realizzate, come anche questa della parità, no? Nella retribuzione, però ci danno una indicazione precisa: non bisogna abbattersi. Noi siamo un po' nella società del tutto subito, devo ottenere immediatamente il risultato, se non lo ottengo mi deprimo, mi abbatto, mi fermo. Ecco, le madri costituenti hanno cominciato allora delle battaglie che si sono concretizzate 20, 30, 40, 50 anni dopo, no? Però hanno ritenuto fondamentale porre quel seme. Ecco, il nostro compito è essere staffette di quelle battaglie, quindi non è finita, dobbiamo continuare, perché altrimenti, se ci dimentichiamo che la lotta deve continuare, arretriamo sui diritti, ed è quello che a volte capita. Eh sì, è quello che rischiamo moltissimo. Chiedo adesso a lei, Ornella Sabbion, che cosa l'ha colpita in modo particolare, e quindi cos'è che avete puntato l'attenzione nella presentazione in modo particolare di Padova, perché in ogni realtà è stato sottolineato un aspetto. In effetti sì, il mio interesse è proprio nato a settembre, nell'incontro che c'è stato a Mestre, nella sede della CISL, quando abbiamo conosciuto Angela, Romano e il libro. In quel momento lì io ho avvicinato Angela e ho detto: Angela, dammi il numero di telefono perché potremmo fare qualcosa. E in effetti quando abbiamo pensato a come affrontare l'8 marzo, che non è solo una festa, è una giornata dedicata alle donne in particolare, ricordando tutto quello che le donne hanno lottato, patito, ma anche costruito. E il libro è molto accattivante. Anch'io ho avuto la possibilità di riconoscere molte donne, perché proprio vengono da situazioni di vita diverse, da esperienze di lavoro diverse e nel momento in cui vivevano cose diverse, e il fatto di ricordare, di fare memoria, di riconoscere in queste donne il loro valore per tutti gli aspetti che Angela ha citato è stato quello che ci ha spinto, perché poi ci confrontiamo molto anche con Carla e con le altre responsabili del Veneto, per cui abbiamo realizzato questo incontro con una partecipazione davvero notevole che non mi aspettavo, e soprattutto per il fatto del monologo, perché la storia che ha raccontato Angela è stata il motivo per cui molte persone poi, tornando a casa, mi hanno detto: grazie di avermi invitato, perché è stato molto molto interessante e utile. Vorrei puntare proprio sulla memoria, perché noi abbiamo bisogno in questi tempi, sia per le persone over 65 che partecipano, con cui noi poi lavoriamo,
ma perché anche noi che abbiamo questa età, riprendere, dare valore a quello che abbiamo lottato, a quello che per cui abbiamo vissuto e per cui viviamo ancora, avere queste possibilità ci dà la forza di andare avanti e di fare ancora di più e di non mollare mai, soprattutto per raggiungere quella parità che sembra davvero complicato, nonostante, devo dire, il riconoscimento degli uomini, se vogliamo, perché c'è una consapevolezza in questo senso, è innegabile, ma nonostante questo facciamo fatica e questa non è più ammissibile per le nostre figlie, per i nostri figli, uomini e donne, e per i nipoti, se posso infatti, anche dire, perché la fatica grande è questa. Ma mi lasci dire soprattutto una cosa a cui tengo moltissimo. Dobbiamo ricordare che le fatiche, quando facciamo fatica, quando ci sono queste fatiche che danno queste persone, bisogna saperlo riconoscere e ricordarlo e sapere che con la fatica si ottiene qualcosa nei valori in cui crediamo. Questo è importantissimo. Dottoressa Jantowska, lei ha citato una storia, ce ne sono veramente tante altre, molto toccanti, molto belle. Secondo lei quell'energia, quello spirito, quell'entusiasmo anche, perché bisogna anche avere questo per riuscire a superare tante difficoltà, c'è anche, lo ravvede, avendo comunicato anche con i giovani nelle scuole, nelle giovani di adesso, nelle giovani di adesso o no? Allora, il tasto della scuola è un tasto a tratti dolente. Io, a parte per 21 e la 22esima donna, i monologhi, insomma i libri che scrivo, ma frequento tanto le scuole anche perché collaboro a progetti di prevenzione alle tossicodipendenze della comunità di San Patrignano e più realizzo, diciamo, i miei progetti. Quindi ogni anno incontro più o meno 30.000 ragazzi. E allora quello che vedo è una sempre maggiore fatica a provare empatia. Ma non è responsabilità dei ragazzi evidentemente, ma c'è una grande difficoltà della generazione che ha messo al mondo questi adolescenti, quindi più o meno i miei coetanei, diciamo 40-50, una grande difficoltà dei genitori a costruire delle relazioni genitori-figli e a costruire delle relazioni genitori-scuola, genitore-istituzione. Quindi è come se si fosse interrotto qualcosa e questo è il primo elemento. Il secondo elemento, non hanno cresciuto i figli con i no, ma con troppi sì. E questi troppi no sono dettati dalla paura degli adulti di provare la frustrazione del fallimento, perché dire un no provoca dall'altra parte evidentemente una reazione di dispiacere. Ecco, è come se gli adulti non sapessero gestire questo. Ma se tu non dici no, i giovanissimi e i giovani si abituano a ricevere sempre sì. Al primo no, che cosa accade? A tutto questo si aggiunge una poca fiducia manifestata dei genitori nei confronti della scuola e delle istituzioni e dei professori. Quindi ancora una volta il ragazzo che va a scuola si sente tutelato in tutto quello che fa dal genitore rispetto all'autorevolezza del professore. E qui abbiamo un altro problema. Quindi è tutta una serie di elementi che si vanno a sommare, a cui si aggiunge anche la mancata o la mancanza di una educazione all'affettività, che crea tutte quelle difficoltà che stiamo vedendo, no? Che sentiamo in parte nei telegiornali, ma che troviamo anche a scuola, no? Perché a volte magari i giornali, i telegiornali ci danno le notizie più eclatanti e poi noi pensiamo che sia tutto così. Però quando si va a scuola è come se, avete presente, no? Che si dice che un po' la classe media è sparita. Ecco, c'è quindi da una parte l'eccellenza e dall'altra la grande fatica a costruire delle relazioni sane. Incontrare delle ragazzine, tante, che ti dicono la mia felicità è il mio fidanzato, senza di lui non esisto, è molto grave. Sentire tantissimi che non sanno dire che cosa li fa stare bene, sentire molti che dicono mi fa stare bene dormire, che è un'altra forma di fuga, oltre a tutte le altre fughe, è preoccupante, no? Quindi, ma la cosa più preoccupante è quando gli dici: ma qualcuno ti ha mai chiesto come stai? Cos'è che ti fa stare bene? Cos'è che ti fa felice? E nessuno gliel'ha mai domandato. È chiaro.
Ecco, su questo, ecco, io la ringrazio tantissimo, mi piacerebbe poi poter continuare, che il tempo non ce lo consente, magari faremo ancora un approfondimento, perché di qua si aprono anche altri versanti, proprio alla luce della sua esperienza maturata sul campo in tanti altri ambiti che poi sono tutti correlati. Allora, io la ringrazio e veramente le auguro buon lavoro, grazie di averci dedicato del tempo. 21, lo ricordiamo, le donne che fecero la Costituzione, edizioni Paoline, con la partecipazione naturalmente della dottoressa Jantosca e di Romano Cappelletto, cioè anzi come la partecipazione, l'hanno redatto proprio loro, per cui per forza di cose. Io ringrazio invece della partecipazione, loro sì, Carla Campese, coordinatrice delle politiche di genere FNFICIS del Veneto, grazie di averci in qualche modo aiutato a comprendere meglio queste dinamiche, proprio presentandoci queste serie di iniziative. E per quanto riguarda Città di Padova e Rovigo, Ornella Sabbion, coordinatrice politiche di genere, FNP-CISL. Grazie anche a lei, a voi cari telespettatori buon proseguimento, vi invito naturalmente ad approfondire queste tematiche e a rivedere la puntata su YouTube e sul web.